Fai il se... fate tutti così con me. Se... Ok, ripetiamo. Se... Allora, andiamo? Uno, due, tre, solo loro. Solo. Se questo Natale voi foste con me, sarebbe speciale per voi e per me. Ok? Cominciate. Allora, adesso facciamo con voi. Che... Che... Brava. Allora. Che magica notte, la neve viene giù. Qui sotto il cammino ci sei anche tu. Allora, io ti faccio... No, io sono stuonato. Prova il se... Allora, quello mi pensi di tutto, non lo riesco a entrare. Va bene. Perché la mia è una voce femminile e poi... Vediamo il terzo gruppo come va. Allora. E... Vai, Carlo. Ok. È un grande Natale, Natale per voi, ha messo una stella di carta per noi. Ok, però... Bravo, bravo, bravo! Bravo, Carlo! Grande Calore! Grande Calore! Grande Calore! Grande Calore! Grande Calore! Genosse, insieme! uffsit mell... Vai, mi tornerà alla grande, lo faccio pure io. Vieni, Anna, siete. Siete, Anna, vai. Mi tornerà alla grande. Merry Christmas and Happy New Year È un grande Natale, Natale con voi Qui da Ultras c'ho la voce, da Gurbannone. Però questo si potrebbe fare anche due volte. Allora, ripetiamo dal primo. Allora, facciamo da inizio. Allora, primo gruppo, diciamo se... Da E... Ripartiamo. Se questo Natale voi foste con me Sarebbe speciale per voi e per me Allora, se questo vuoi le paure, ruffa la paura, Io poi le puoi spiegare, eh. Dai, su. Allora, che... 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 Che magica notte La neve viene giù Lui sotto il calcio, ci sei la città Perché qua è un po' freddo io Da questa parte, sì, dai, però no, senza risse No, poi non si sente bene No Non vediamo se fanno bene, dai E... E' un grande Natale Natale per voi Ha messo una stella Di cazza per noi E' un altro non cazzo? Preciso Allora, ripetiamo da qua Rifacciamolo più buono Sì Voce baritonale, bella proprio E' baritonale, proprio bella Poi anche il luogo, capite? La musica è gentile No, ci vorrebbe un ragazzo più grande E' più grande che faccia il solista E' il solista e gli altri Va bene, prof, va bene Un ragazzo più grande non va bene Ma te? Canta prima Ma lui dice che non sa cantare Ma te? Gabriele non è? Gabriele, neanche Ma che devo fare un partito? Se noi posso fare... E' un ragazzino che... Sì, che è il solista che fa... Provi te Fammi lei Ecco, proviamo il mister Ma io lo devo fare Ci serve un solista Sì, ecco, silenzio ragazzi È un solista Silenzio Uno che parte insieme a lui Perché mi mette a cantare E' il papà E troviamo chi può fare il solista Che c'ha l'acuto No, uno che li dirige, da bene E' chi li dirige Ma se la voce di un ragazzo è un po' più grande Eh lo so Non si può trovare un ragazzo più grande Tra i pulcini No, no, è un gruppo qua, l'abbiamo fatto. Dai, va bene, è così, dai. Però voi zitti, eh. Ehi, Luca. Sì, no. Silenzio, silenzio. Carol, silenzio. Andre? Due, tre. Se questo Natale voi foste con me sarebbe speciale per voi e per me. Questi vanno bene. Vediamo il secondo. Silenzio, il primo. Bravi, sette. Vai, vediamo il secondo. Uno, due, tre. Che magica notte la neve viene giù qui sotto il cammino ci sei anche tu. Va bene, bravo. Se anche voi, vai. Vai, dallo l'otto qua, eh. Ecco, fatemi... Sì, sì. Silenzio. Come andiamo? Lei non ci ha visto? Dai. E' un grande Natale Natale per voi Ha messo una stella di carta per noi sono andati meglio. Bravi, grande, bravi. D'accordo? Ma non ha cantato? Ha cantato? Eh, si, sì. Eh, ma provate per provare alzato. Eh, alzato. Dino. Dai, adesso che muoge torna a casa lo putta fuori dalla finestra. E poi? Non va niente che la cantiamo. Minimo, quanto anni? Secondo, ti faccio giocare. Minimo, quanto anni? Eh? Nove, nove. Nove, nove. Eh, non lo so. Allora, ti re. Partito. Adesso vi alzate in piedi. Io faccio alzare prima. No, perché quando posso seduto schiaccia. Schiaccia la bocca. La bocca. Eh. Alziamoci in piedi. Il diaframma? Invece il diaframma sta bello aperto il diaframma. No, solo il primo frutto. Poi si alzano gli altri. Poi si alzano gli altri. Vediamo se facciamo ancora meglio, eh. Uno, due e tre. Se questo Natale voi foste con me sarebbe speciale per voi e per me. Bravi, seduti, grandi. Andrì. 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 Ssss. Ssss. Come ha luttato? Avevo sbaccato. Ha luttato. Ha fatto un brutto. Ssss. Ssss. Alzati, alzati, andrè. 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 Ssss. Ssss. Dovete alzare la voce. Bella voce. Ssss. Bello, eh. Ssss. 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 Ha messo una stella di carta per noi. Va bene. Bo alziamoci tutti. Tutti, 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 contemporaneamente. Sssss. Ssss. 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 Non vi distraete. Non vi distraete, adesso tutti insieme. Tutti insieme, dopo. Allora. Ssss. Adesso tutti insieme, contemporaneamente. Oh, silenzio, ragazzi. Ssss. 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 Sssss. Sssss. Oh, dobbiamo fare casino? Non vi distraete. Ssss. Dobbiamo fare casino. Ssss. Ssss. Sssss. Ssss. Sssss. Ssss. In inglese. In inglese, adesso. Ssss. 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 Lorenzo, rifacciamo. Vedi la scuola! Eh? Vedi la scuola! Dai! Vedi la scuola! Dai! Non lo strappare! Non lo strappare! Domani non giochi insieme a un gamba! Chi non gamba non gioca domani! Io lo sto vedendo eh! Dai! No, ora facciamo tutti insieme! Non gioca perché non gamba! Allora facciamo tutto, fino alla parte in inglese! Tutti insieme! Tutti insieme! Adesso facciamo una cosa! Concentrati ragazzi! Concentrati! Oh vi dovete alzare! Da qua! Da qua! Da lì! Da lì! Silenzio! Angelo! Tutto, tutto! No, no! Fino al Natale con voi! Va bene! Vediamo tutti insieme! Vediamo che viene fuori! Silenzio! Lo facciamo due o tre volte via! Se questo Natale voi fosse con me sarebbe speciale per voi e per me! Sì! Ehm! Quello per fare il solido! Ehm! Ricominciamo! Si sta a lui o urla troppo! Silenzio! Ricominciamo! Guarda qua! Silenzio! Uno, due, tre, silenzio! Che magica notte, la neve viene giù, qui sotto il cammino ci sei anche tu. E' un grande Natale, Natale per voi, ha messo una stella disatta per noi. Oh, Merry Christmas and Happy New Year, è un grande Natale, Natale per voi. E' un postulatino qua. Aspetta, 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 aspetta. Sensorista!